Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Buongiorno, senti i lupetti? Buongiorno, buongiorno, buongiorno a sto cazzo, guarda che è bello il nonno, fatemi spazio là, fatemi spazio. Ma è lei che mi vuoi alzare? No, saluta, buona domenica. Buona domenica a sto cazzo. Oh, io adesso faccio i nonnini così stretto stretto, quindi prendo il pisollino più sull'ora e la pocina pocettò. Eccola, eccola, eccola. Eccola. Fermati. Ma vuoi smettere di qui? È le 10. Ma che bello sul letto dei nonni la domenica. E' bello. Eh? E' o no? Mmh. Eh? Non ci vuole male. Le vanno a stamane. Perché? Le vanno a stamane. Mmh. Ma che è un tempo. Vi ricordate quando ero piccolino e ci venivo sempre? Eh? Eh? Adesso sono grandi e c'entro un po' meno, però ci vengo sempre uguali. E' vero, donna Maria? E' vero, è vero. Vabbè. Magari a tutti. Se è ignorante è peggio di multicarbonare. Ma chi? Mmh. Ma quanto è cretino tu tanto? Eh? Perché sono ignorante? Mmh. Un po' di iene quattro. Eh? Sì, se ne è mai contento. Non sei mai contento? Vai. Volevo andare a fare il precepino. Volevo andare a fare il precepino. Oh, ma dai. Volevo andare a fare il precepino. Volevo andare a fare il precepino. Tutto stanotte è rompato. E' vero, no? E' vero, no? Ma què? Quint'anni? Hai dormito tutta stanotte? Eh? Eh? Eri invidiosa? Ma sei invidiosa? E' certo. Io su questo giulù tutta la notte dormo. E' vero, no? Che dormi tutta la notte? Non dormi. Ancora dormi. Ancora dormi. Senti che ti dice la moglie. Oh. Oh no. Ma io non dormo. No. Oh. Eh. Senti che ti dice. Fermati. Senti. Ma quel sento, quel sento. Oh. Lasciano via. Dio. Oh. Vabbia. No, no, la bestemmia no. Allora va via. Oh, ma tu vieni. Ma perché ti fai le carezzine carezzine? Mannaggia il culo. Ho capito che da fa? Oh. Che da fa? I cazze neri. Oh. Oh no. Che da fa? Ora fai i cazze neri. E dopo? E dopo degli vaffanculo. Oh, adesso sì. Eccolo il pandone. Sì, sì, sì. Rivi a sto cazzo. No. E dopo? Oh. E dopo? Vaffanculo, vattene. Oh, adesso si vuoi via. Basta. Con il vaffanculo c'è la spinta quella che ti porta via. Perché panda su. No, no. Eh? Le spondati, bibbi? Eh? Sto cazzo. Oh, che bello. E andare via, me l'ho dimenticato. I calzini. Ma come? Me l'ho trattenuto. Ma che macco? Oh. Come? Le tira, le tira. Fa che c'è l'elastico. Questo fa una bella passeggiata, eh? Eh, bravo. Mi raccomando, quando torno tutto bello cucinato, eh? Tutto, dai, è tutto pronto. Tutto. Tornato a me a metà notte. I nonni, ragazzi, che belli. Eccoci qua con la mamma. Siamo a spasso con le bestie che si intrecciano. Ma guardate che bello. Ah. Questo è il percorso verde. Guardate che posto fantastico. Guardate noi che merda che siamo. La natura è fantastica. L'uomo è una merda. Perché io veramente, almeno potesse andare traverso questo panino. Guardate chi c'è. Eccola. La zigianna. Occhiolino. Linguaccio erottino. Che bello. Saluti i coccodrilli. Saluta tutti. Grande zigianna. Quanto è bella. Eccolo. Che si fa? Purisco la stufa. E dopo? E dopo lo accenno. E poi? E poi mi fa buco. Questo cappellino con questo orecchietto ciccino. Loro di Dio. Te la do una pariettata. Auguri. Ma che auguri dai. Ma che auguri. E' la domenica. Rido sto cazzo. Io compro la pica e gli ho rubati. Ma che? Ma che auguri. Se l'accede l'altro. Viene il mortale. Che sei scello. Ma quando? Adescavo. Ma che non è stato qui? E' stato qui con lui? Canta che farò che prende dei denti. E' vero nonna Maria. E' il video. Ma mia eh. Scherzo scherzo. Dopo. Dica che non sono un bravo nipote. La trecciola. Sei trecciola. Sentila. Dopo dica che non sono un bravo nipote eh. Te vizio. Ma te contento. Buona trecciola. Sei contento eh. E' un po' sapetta però. Dammi un bacetto. Dammi un bacetto. Basta che non mi ha striguita. Eh lui lui. Poche cose amorose. Poche cose amorose qua. Attenzione. Guardate chi è arrivato. Il mio amico numero uno. Grande a pranzo. Stai contento? Stai contento? Sì. Qua c'è bello. Qua c'è bello. Che hai portato? Ma grazie. Che mi hai portato? Il regalo? Sì. Adesso l'apro eh. Andrione mi ha regalato una cassa. Una maglia. Usata da lui vero? Al top. Quindi vale ancora di più. E anche questa che ha detto Che io ti posso sempre regali Tu me le fai mai me le fatti. Vero? Che sei troppo dolce. Dormimo. Dormimo. Oh. Dormimo. Oh ma sta piove figa eh. Ma. Ma. Sei carico. Ma stanti pastino umbrish com'è? Buono buono. Come si mangia il salamino? Zaccate. Viva. Figa. Eh? Viva figa. No. È vero? Figa figa. Attenzione sta nevicano. Andreo come fa? Viva vita. Vai vai. Nevica. Che piace. Poi? Dilis. Poi. Madonna di Campiglio. Poi? E tutto quanto. Carazzei. Carazzei. Cortina Tampezzo. Cortina Tampezzo e Tampezzo. Courmayè. Courmayè. Sei carico? Courmayè. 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 Andiamo a mannua loca. a noi che cade loca andreoni mangia loca loca, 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 mangiamo loca loca, loca, piccolo loca, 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 loca che carico no! vai andreoni un altro pipipi vai pipipi fermate mai si apri un fermate c'è la molla attenzione arriva anche l'arrosso quanti piatti le tagliate le due e questo le mangi te va no? no si si come si mangia la salsiccia? che vuoi la coscetta? vuoi il petto? basta non mi fa male grande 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 si è mangiato bene? si si è soddisfatto? si quanto? si è carico? dai la nonno la nonno come si fa? l'attente che dice niente uuuuh andeee che sei fa? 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 ma non ne scegliamo niente una datina per il preserino ma io il preserino ne lui e lu le ho mannaggia il bambò il faustino no lo v'è la polizia ma quando va sento Carlo Co scelte di coglione fammi vedere quanti gradi sono incredibili 20 e 28 20 sei rimesso a sedeno mannaggia il crocistro vattene ma va via va a trovare una bella pica col pelo no ma arviene appiccica arviene appiccica